Musica Io sono entrato a normale da quella porta, appena l'ho visto ho cominciato a pensare a tragedie fatte di sangue, omicidi, scannament Mi scusi avvocato ma a questo punto il dovere è di spiegarle la situazione, altrimenti lei può pensare questi sono due pazzi, poiché non si chiurino in Danaca Secura Non è il mio costume, ma è un sottopensiero che comincia ad aleggiare minaccioso Sono neolaureato Ah, neolaureato E con quanto ti sei laureato? Ma che sono queste domande indiscrete? E perché una domanda indiscreta? Con quanto ti sei laureato, quando si compra una cosa non si chiede mai il prezzo, capito? Io devo essere certo che in quella casa ritrovo un mio degno erete, perché se non è comune che succederà la terza guerra mondiale Tu hai pensato solo a studiare una legge D'accordo I libretti, a cartellati Eccola lì Penna, matita, imparamanita Tutto l'occorrente Ti hai metto sullo crembio lì nel posto e nel posto Messo, grazie Hai visto che è casa moderna, niente di me, una porta automatica Guarda! Guarda qua! Guarda qua! Guarda qua! Guarda che hai combinato, no? Ma non c'è così da parte Mamma persa il Bartolino Si è andata a torcigliare, a tornare, ti lo voglio Causa, forza maggiore, ha già avuto affattare tutta cosa Mamma mia Questo è il cartello di papà mio, discendo da una famiglia di commercianti di carne Io avevo la macelleria, pure io Fino a quando mia moglie non mi ha tradito E il giorno dopo ho messo un cartello fuori, chiuso per carneficina La signora si è messa davanti alla porta e non la vuole aprire Qual è il suo pensiero al riguardo? Che chiuso una porta si apre sempre un portone Antonia mi serve una sola scarpa con la coda che riesce a centimere Perché? C'ha già un pozzato in fronte, c'ha già un pozzato Eccomi qua Finuccio! Ti sento la voce? Sì, finalmente dopo 26 anni ti vedo Poi io ti volevo sapere, ah lo sai? Sono qua Eh Scusami se ti ho fatto aspettare, sono stato un attimo in bagno In bagno o in tal lavatrice? Ho fatto son ghi Ho fatto son ghi Son ghi Prendi tu E se tu vuoi prendi tutta me stessa Mi serve sulla chiave Io trovo Zittale qua la 26 anni fa Eh? Grazie.